Innanzitutto vorrei fare una premessa dopo aver ascoltato queste introduzioni così suggestive, così significative. Tra l'altro, quanto il sovrintendente considerava quasi come una provocazione, sostanzialmente è il percorso che invece io dovrei seguire. Ma io vorrei iniziare non sapendo anche come muovermi esattamente in questo orizzonte che è stato intitolato con un termine, con una espressione la più ampia possibile. Gli artisti e il grande codice sacro dell'Occidente, estetica e teologia. Ecco il tema della fede. E vorrei però iniziare in questo percorso che sarà forse anche insoddisfacente, perché nasce da una persona che sostanzialmente è incompetente in questo ambito, l'ambito specifico della critica artistica, soprattutto di quella di Tintoretto, e vedendo che poi dalla giornata successiva, da domani, ci sono queste figure così significative che invece seguiranno questi itinerari, io vorrei allora fare come premessa delle considerazioni semplici e poi proporvi soltanto due movimenti di riflessione. Come ho detto, che forse saranno un po' deludenti perché sono veramente, lo ripeto, a margine. È come se fossero sulla porta, sul termine di questo scalone o sulla porta che si apre, si spalanca davanti a quel capolavoro, proprio per la ragione che ho detto che devo riconoscere. E saranno due movimenti evidentemente molto più generali. La premessa invece è una premessa un po' particolare. Io sono stato, come molti sanno, per lunghi anni, per 18-19 anni, prefetto della Biblioteca Pinacoteca Ambrosiana e avevo lo studio del prefetto che si chiamava la sala del prefetto ufficialmente. Io tra i miei predecessori ho avuto anche un papa, cioè Pio XI Ratti, che è stato prefetto dell'Ambrosiana. Avevo, in questa sala bellissima peraltro, avevo davanti un'imponente tela, una tela veramente imponente, era di 4,10 metri per 1,25. E questa tela era stata intitolata Il Paradiso. Ed era, pensate, un bozzetto con queste misure. Era il bozzetto di un telero che avrebbe dovuto partecipare a un concorso per la sala del Maggior Consiglio di Palazzo Ducale, dopo l'incendio del 1577. Questo dipinto, che era ininterrottamente davanti ai miei occhi, alle spalle avevo, per esempio, in contrasto, la biblioteca personale di Cesare Beccaria con l'autografo dei Delitti e delle Pene, che un autore di tendenza persino si diceva massonica, comunque liberale, così lontano dai casi della storia, aveva lasciato a un'istituzione ecclesiastica, i suoi eredi, proprio questi testi manoscritti impressionanti come dei Delitti e delle Pene, scritti in una maniera lacerata da lui. Ebbene, quel dipinto era di Jacopo Palma, il giovane. Perché lo ricordo qui? Perché egli partecipò a quel concorso e chi vinse in quel concorso? Vinse Tintoretto. Per cui tutte le volte io pensavo all'altro che era riuscito a superare, a travalicare questo pur nobile artista. Ed è per questo motivo, tra l'altro, il dipinto di Jacopo Palma, di Palma il Giovane, fu
prestato nel 2006, quando ancora io ero prefetto, una mostra a Palazzo Ducale di tutti questi bozzetti di questa gara di artisti, pensate, di quel livello in quel periodo. Questa era la prima considerazione. La seconda considerazione invece entra più nel tema. La prima è personale, che mi avvicina idealmente a Tintoretto, sia pure in maniera mediata. La seconda invece riguarda proprio il genere letterario di questo mio intervento. È stato giustamente il dottor Posocco che ha cercato di convincermi a venire a fare questo con tanta passione, con tanto entusiasmo che voi ben conoscete, nonostante un po' la mia reticenza. Il genere letterario è quello della prolusione. Il termine di sua natura è un termine veramente molto sorprendente, perché ha alla base il verbo latino ludere, e quindi come un gioco fatto in anticipo rispetto invece allo sviluppo del gioco completo, armonico. È una specie di piccolo, in musica esiste questo, il divertissement, che ha delle caratteristiche proprie. Ecco, io lo considero un po' questo, e questo divertissement in apertura vorrei affidarlo tematicamente ad alcune voci. Queste voci sono, prima di tutto, pensiamo a una figura come un artista, William Blake, che ha coniato questo termine, che anche nel titolo, questa definizione della Bibbia. La Bibbia è il grande codice della cultura occidentale. E dirò qualcosa anche su Tintoretto a questo riguardo. Il grande codice, tra l'altro che poi è diventato il titolo di un saggio fondamentale, il saggio di un critico canadese, Northrop Frye, intitolato Il grande codice, che è stato anche recentemente riedito in italiano. E questo è significativo, il grande codice, il punto di riferimento, è quello che diceva sostanzialmente, non so, hanno detto tanti letterati, artisti, per eccellenza il lessico iconografico dell'Occidente. Oppure, come diceva Chagall, lo si dice questa che in realtà non si è mai trovata la fonte precisa, durante un'intervista. Lui diceva, Marc Chagall, che tutti conoscete, fu fedelissimo a questo grande codice, anche come ebreo, diceva, i pittori per secoli, ma non solo loro in verità, i pittori per secoli hanno intinto il loro pennello in quell'alfabeto colorato della speranza che era la Bibbia. Simboli, immagini, narrazioni, eventi, temi, norme etiche sono state assunte da lì, da questo grande codice appunto, una specie di grande tavolozza. E ancora, se volete, sempre in questa linea, una voce invece profondamente ostile alla tradizione cristiana, ma grandissima figura, imponente, Friedrich Nietzsche, il quale in una sua opera minore, Aurora, scriveva, notate bene, tra ciò che noi proviamo alla lettura di Pindaro o di Petrarca e ciò che noi proviamo alla lettura dei Salmi, c'è la stessa differenza tra la terra straniera e la patria. Lui, che ha cercato di combattere la cultura ebraico-cristiana, esaltando la classica, doveva riconoscere che l'orecchio era quasi come una conchiglia che aveva l'eco del mare della Bibbia. È la nostra patria, quelle parole, quelle immagini. Ed ecco allora l'ultima voce che vorrei far risuonare in questa lunga premessa che ho fatto, è invece 4 aprile 1999,
all'apertura del Giubileo di allora, del 2000. Giorno di Pasqua, Giovanni Paolo II pubblica una lettera agli artisti che ha questo paragrafo. A partire dai racconti della creazione, del peccato, del diluvio, del ciclo dei patriarchi, degli eventi dell'Esodo, fino ai tanti altri episodi e personaggi della storia della salvezza, il testo biblico ha acceso l'immaginazione di pittori, poeti, musicisti, autori di teatro e cinema. E continuava. E che dire poi del Nuovo Testamento? Ecco, dalla Natività al Golgota, dalla trasfigurazione alla crocifissione e alla resurrezione, dai miracoli agli insegnamenti di Cristo, fino agli eventi narrati negli Atti degli Apostoli e prospettati dall'Apocalisse in chiave escatologica, innumerevoli volte la parola biblica si è fatta immagine, musica, poesia, evocando con il linguaggio dell'arte il mistero del Verbo fatto carne. E su questo torneremo. A questo punto entriamo, primo movimento, sempre scusandomi che è una proposta, è un ludus, è un ludere quasi. Prima proposta che vi faccio è questa: la teologia e l'arte. La teologia, quindi il contrario. Non l'arte che si interessa dei temi teologici, ma la teologia che ha bisogno dell'arte. E vedremo che in un certo senso proprio Tintoretto su questo dà un contributo. E qui io non voglio entrare nel merito di questo tema, che è un tema vastissimo, lo svilupperò in un'altra forma, sempre in questo primo movimento. Ma la prima considerazione che faccio è questa: a caso, ma non del tutto, scelgo due teologi importanti del secolo scorso. Il primo si chiama, meno noto forse, Marie-Dominique Chenu, che scrive un'opera intitolata La teologia del XII secolo, un tempo fecondo. Quest'opera viene pubblicata in francese negli anni 50, viene tradotta in italiano nel 1972. Era una riflessione appunto sulla teologia, sul pensiero teologico. Che cosa scrive l'autore e l'editore italiano? L'ha invitato a scrivere una prefazione all'edizione italiana. E lui scrive questa frase, tra le altre, più di una poi, perché la approfondisce. Se dovessi rifare quest'opera, darei attenzione molto maggiore alla storia delle arti, sia letterarie sia plastiche, perché esse non sono soltanto delle illustrazioni artistiche, ma sono anche dei veri e propri loci teologici, che nel linguaggio teologico vuol dire temi fondanti della teologia, strutture quasi dogmatiche. Avrei fatto attenzione, cosa che non ho fatto purtroppo, ed è per questo che da allora molti teologi hanno cercato, e tra questi anch'io mi sono impegnato come esegeta, a quella prassi, quel metodo che viene chiamato con un termine tedesco, come spesso noi usiamo, la Wirkungsgeschichte, che vuol dire letteralmente la storia degli effetti. Ricordare che l'arte non è soltanto l'artista, è anche il fruitore. Dante non è soltanto lui, è anche tutto quello che ha prodotto dopo, il lettore, i lettori. E la stessa cosa si deve dire perciò della Bibbia, la quale è anche tutto quello che è stato generato da questi artisti, e io poi vi farò vedere alcuni modelli tra i tanti possibili di questo loro lavoro. La seconda figura che voglio ricordare è invece molto più famosa. Si tratta di un teologo svizzero, Hans Urs von Balthasar,
il quale, come sapete forse, muore nel 1988 a poche settimane, pochissime credo, 3 settimane, dal ricevere la berretta cardinalizia che Giovanni Paolo II aveva voluto dargli. Lui muore prima. E lui, pensate, ha scritto, forse alcuni di voi la conoscono, quelli che praticano un po' anche la religione, nel senso anche di riflessione religiosa, ha scritto un'opera che lui ha intitolato in tedesco Herrlichkeit e che in italiano è stata tradotto Gloria. L'ha composta tra il 1960 e il 69. Quest'opera è imponente, è un'architettura mirabile. Pensate, 7 volumi, in cui lui ricorda continuamente e ripete questa tesi che io vorrei ribadire. Io non voglio fare una teologia estetica, una teologia ben costruita, bella, armonica, come sanno fare i trattatisti, una teologia anche raffinata, alla Herder o a Chateaubriand. Io voglio invece dare origine a una, notate bene la differenza, estetica teologica. Cioè l'estetica, il termine estetica è greco, sapete, vuol dire conoscere, comprendere, capire. Una comprensione teologica che però è estetica, prende la via dell'arte, come tra poco vedremo. E lui allora ha costruito, nell'interno di questi 7 volumi, ha preso, sempre riferendo, ci sono delle pagine su Dante straordinarie, su artisti anche contemporanei del Novecento, ha costruito una specie di grande architettura attorno alle 3 stelle della costellazione fondante della teologia, fin dalla classicità e non soltanto della teologia. Il verum, il bonum, e lui dice: perché vi siete fermati lì? La verità, la teologia, l'etica, il bonum, il bene. Perché non avete preso il terzo universale? Il pulcrum, che è una via, lo vedremo, di conoscenza. Ed è per questo motivo che la sua opera diventa fondamentale anche per i teologi, molti che però non si sono rassegnati a considerare la teologia solo come elemento della razionalità, che spazza via come se fosse una nebula i simboli, il linguaggio simbolico, le immagini. Tutto questo non viene considerato, fermi alla logica formale, fermi appunto alla struttura rigidamente e rigorosamente logica. E allora ecco, in questo primo movimento vi voglio ricordare, ed è l'unico elemento sulla scia di quello che diceva von Balthasar, terzo punto, voglio ricordarvi quell'elemento nella quale si scrive Tintoretto, in cui si scrive una legione intera per secoli di artisti, e non solo di artisti nel senso di arti figurative o scultore, eccetera, ma anche nel senso di letteratura, musica, io farò qualche esempio proprio in questa linea, e così via, tutte le arti. Ed è quella che veniva chiamata con un termine latino che tutti voi conoscete e comprendete però, via pulcritudinis. Saranno tante vie, le 5 di Tommaso d'Aquino, che sono squisitamente logiche, che sono importanti evidentemente, non vuol dire cancellare il verum e il bonum. E questa invece però è la via della bellezza per poter ascendere. E qui c'è veramente questa scelta, questa decisione che parte, che non è stata tanto facile. Usare l'immagine per parlare di Dio, per approfondire il mistero, anche dell'uomo. Perché? Perché esiste quella frase del Decalogo, ve la ricordate? Non ti farai immagine alcuna di Dio, né di ciò che è sulla terra, né di ciò che è sopra la terra, nel cielo, sulla terra e sotto la terra.
Io ieri ho fatto quel discorso sul silenzio che mi hanno chiesto di fare, uno dei versetti che ho citato, uno dei versetti più impressionanti di Mosè, quando parla, fa il riassunto dell'esperienza del Sinai, cosa dice agli ebrei? A questo popolo che amava l'idolo, ricordate il vitello d'oro, e che invece deve rinunciare. E dice, Deuteronomio 4,12, Dio vi parlò di mezzo al fuoco, voce di parole voi ascoltaste, suono di parole, col devarim shomim. Immagine alcuna voi non vedeste, non avete visto nessuna immagine. Zulati kol, solo una voce. È potente questa idea, E ha un fondo di verità importante per la stessa arte, paradossalmente, perché, poi lo diremo subito, la parola biblica è stata la grande codice, come diceva. E allora ecco che nasce questa tentazione nell'ebraismo, che nasce questa tentazione nell'Islam, di non rappresentare Dio, che è il totalmente altro. Nasce anche nel mondo cristiano. Avete sentito parlare sicuramente dell'iconoclasmo, che cancellava i volti di tutta l'arte, per esempio bizantina. Ci vorrà un concilio intero, il concilio di Nicea, non quello che si ricorda adesso, del 325, ma il concilio di Nicea secondo del 787, che sulla spinta di uno che era stato figlio di un alto, e lui anche lui un alto funzionario del sultano, Giovanni di Damasco, Giovanni Damasceno, aveva riabilitato ancora l'importanza delle immagini per poter parlare di Dio, la via della bellezza come vera via teologica. Pensate, questo Giovanni Damasceno diceva: se viene da te un pagano, noi diremmo, scriveva, noi diremmo un ateo, tu non stare a fargli le discussioni teologiche, perché lui non le segue. Tu prendilo per mano, portalo nel Tempio e mostragli tutta la bellezza dei quadri, dell'iconostasi, delle immagini lì rappresentate. Una malizia però che voglio dire. È meglio non dire queste cose per certe chiese contemporanee che sono state costruite e che allontanerebbero dalla via pulchritudinis eventualmente. Il mio amico David Maria Turoldo diceva: ci sono certe chiese che sembrano come dei garage sacrali dove Dio è parcheggiato davanti agli uomini e alle donne parcheggiati davanti a Lui. Ecco, invece pensate cosa vuol dire, ecco, con queste immagini che prevalentemente sono, lo diremo, di matrice biblica a partire dalla grande crocifissione, cosa vuol dire parlare di Dio. E questo perché era stato motivato? Ecco, è l'unica cosa che voglio ricordare. Come si è trovato la ragione per dire che bisogna usare non solo la parola, non solo il pensiero, non solo la meditazione astratta, ma cercare proprio l'immagine con la sua carnalità, con la sua pesantezza. Cominciamo a partire dalla Genesi 1:27. Provate per un momento a immaginarlo questo testo scritto. Il parallelismo è la legge della poesia ebraica, della poesia semitica, parallelo. Il secondo versetto spiega quello di prima. Dio creò l'uomo a sua immagine, a immagine di Dio lo creò, maschio e femmina li creò. Qual è l'immagine di Dio? È una statua? No, l'immagine di Dio è la persona umana. Anzi, non come dirà il giudaismo e San Paolo, il maschio, l'uomo, no? Maschio e femmina sono l'immagine. Perché questo? Ma è chiaro, perché sono l'immagine del creatore. Rappresentano con la generazione. Per questo che nella Bibbia ci sono così tante genealogie. E noi, con la capacità generativa e con la capacità d'amore
che facciamo andare avanti la storia della salvezza. È la base. Ancora, quella famosa frase del prologo di Giovanni, capolavoro anche questo, Giovanni 1,14, tutti ricordate l'inizio, in principio c'era il Logos, versetto 14, Kai o Logos sarx egeneto, il Logos eterno e infinito, che era Dio, era presso Dio il Figlio, diventa sarx, e sarx è carne nel senso biblico, nel senso che intende soprattutto Giovanni, non Paolo, ma Giovanni, di storia, di umanità, di caducità, di fragilità. Non per nulla si rappresenta in questa maniera così potente, diventando una componente fondamentale dell'arte, la crocifissione, che è la morte. E la morte è la nostra carta d'identità, non di Dio, che è per eccellenza l'eterno, l'infinito. Cristo quindi, morendo sulla croce, testimonia la vicinanza, la fraternità a noi e permette perciò che noi, anche nel dolore, anche nella tristezza e nella deviazione più profonda, nell'umiliazione più profonda, possiamo rappresentare Dio. Lo vedremo anche. E l'ultima frase che voglio ricordarvi è quella della lettera ai Colossesi di Paolo, Colossesi 1,15. Cristo, che cos'è? Notate in greco, Cristo è eikon, l'icona del Dio invisibile. Il Dio è invisibile e diventa visibile in Cristo. Perché? Perché appunto ha assunto la sarx, la carne. Ecco allora come la via pulchritudinis diventa una via teologica importante, che ha poi come aiuto non solo logica formale ma anche la parola, perché ricordo ancora quello che dicevo prima, pensiamo che cos'è, per esempio, io prima ricordavo i simboli, gli eventi, i personaggi, eccetera, tante altre cose che riguardano, che sono prese dalla Bibbia, ma pensate a Gesù, come parla Gesù? Il regno dei cieli è simile a un agricoltore, è simile a un terreno, è simile a un pescatore, è simile a una famiglia in crisi, a un portiere di notte. Ci sono tutte 35 parabole o più, secondo il calcolo diverso che viene fatto. Alcuni arrivano fino a 72 parabole, che sono dei Vangeli, sono ininterrottamente la rappresentazione, vedete, del concreto, le scene. Per questo gli artisti hanno trovato veramente nella parola di Cristo, oltre che nella sua esistenza, come abbiamo ricordato prima, hanno trovato, oltre che nei suoi atti, pensate ai miracoli per esempio, hanno trovato il grande codice. Questo era il primo movimento. Come vedete, la teologia ha bisogno dell'arte. L'arte è una via teologica per conoscere Dio, per parlare di Dio, per scoprire il senso dell'essere, dell'esistere dal punto di vista religioso. Secondo movimento. Questo secondo movimento è un po' più complesso e qui entra in scena sicuramente Tintoretto. Io non voglio, appunto ho detto, non ho la competenza, quindi rispetto io le competenze, farò soltanto dei cenni dipendendo da chi ha fatto studi veri, approfonditi. Tintoretto è stato un esegeta delle scritture. Io ho provato a vedere un po' l'elenco delle sue opere, è una lunga serie di soggetti biblici. Tra l'altro proprio in questi giorni, tanto per parlare della mia città d'origine, ora abito a Roma, io come sapete, ma Milano, c'è un capolavoro esegetico che è stato portato lì e che è la deposizione di Cristo. È un capolavoro esegetico, io dico, perché è veramente
di una intensità che mi pare appartenga alle gallerie dell'Accademia. Ed è il cosiddetto, è in mostra al Museo Diocesano, è il capolavoro, presentano una volta l'anno il capolavoro, un capolavoro. E lì è un esempio di un'interpretazione. Pensate che cosa è stato fatto poi attorno a questo soggetto della deposizione, Caravaggio per esempio. Tant'è vero che Caravaggio, proprio la deposizione, è ora, quella dei Musei Vaticani, si trova al padiglione Vaticano di Tokyo, di Osaka, della mostra di Osaka. Ecco, io penso che veramente il complesso enorme, questo scrigno impressionante che Tintoretto ha eseguito in una maniera veramente sorprendente, è la rappresentazione del fatto che lui era profondamente credente, se volete, ma profondamente legato a questa sorgente che alimentava il suo pennello, che alimentava la sua arte. Io farò qualche accenno adesso. Io dipendo anche molto, devo riconoscere che ci sono studiosi, c'è una studiosa qui in mezzo a voi, ancora giovane, Esther Brunet, che ha scritto proprio un libro, me l'ha mandato alcuni anni fa, La Bibbia secondo Tintoretto. È un'opera, mi pare, del 2012, un po' di anni fa, che però ha continuato e sarà una delle relatrici, ma credo anche tanti altri entreranno indirettamente o per tangenza nell'interno di questo percorso. E allora, a questo punto, dopo aver riconosciuto che l'arte per Tintoretto è stata alimentata dalla sua fede, dalla sua conoscenza, per cui lui questa diventava la Biblia Pauperum, come si diceva. Anche per gli artisti del Trecento senesi dicevano: noi siamo quei manifestatori agli uomini che non sanno lettura di tutte le meraviglie operate da Dio e da Cristo. Sono loro i veri predicatori, i veri testimoni, i veri annunciatori. E allora ecco, a questo punto, tenendo un po' come asse questa crocifissione mirabile, impressionante anche per l'affollarsi di temi, di ammiccamenti, di soggetti, di immagini, di scene, attorno all'asse centrale, imponente monumentale della crocifissione. Ebbene, io vorrei evocare molto liberamente, andando oltre, quindi ho detto ancora, sono sulla soglia, io parlare, 3 modelli, 3 esempi, tra i tanti possibili, del come interpretavano, facevano l'esegesi, gli artisti nei secoli. E io qui voglio sconfinare, dire non solo gli artisti, pittori, scultori, eccetera, ma anche, pensiamo, gli autori di vario genere, della letteratura e così via. Il primo modello è il modello reinterpretativo attualizzante, lo chiamo così. Badate bene a questo participio, attualizzante, è costante questo. Tutti gli artisti, soprattutto quelli veneziani, per esempio, veneti anche in genere, amano rappresentare per esempio le scene, l'Ultima Cena, eccetera, quante ha fatte anche Tintoretto, si è impegnato in queste scene. Le rappresentano ma con le immagini, gli abiti magari o l'architettura che è l'architettura del loro tempo, di questo tempo in cui loro vivevano. Il testo biblico riletto e incarnato nelle coordinate storiche contemporanee dell'artista. E allora ecco, anche sarebbe interessante qui scavare un po' e vedere, non solo per gli abbigliamenti, ma la scenografia, soprattutto io direi la tensione che c'è, che deve essere creata in colui che è il fruitore di quest'opera. E qui io dipendo appunto, come ho detto, vorrei scegliere soltanto come esempio, è un'interpretazione questa, l'anziano claudicante del Tempio,
che indica un'altra direzione rispetto alla croce. E qui, non solo la Brunet ma anche altri, interpretano, fanno un riferimento a un testo biblico, ma con una punta che evidentemente è legata al tempo, si intende, alla cultura del tempo, anche alla religiosità, polemica, antigiudaica. Più di uno c'è di questi esempi all'interno della storia dell'arte, ma anche qui nella crocifissione. Il riferimento qual è, se si accetta questa claudicante? Genesi 32, versetti 23-33, un testo straordinario, di grande potenza letteraria. Voi ve lo ricordate, Giacobbe sta per tornare, ha paura di Esaù che lui aveva imbrogliato dopo il lungo esilio in Siria. Sta ritornando e si ferma con la suo clan, si ferma sulle sponde di un affluente del Giordano che si chiama lo Jabbok. Ebbene, lì, in quella notte non dorme, mentre tutta la sua tribù sta tranquilla. Lui è lì sullo sponda ed ecco che all'improvviso gli si presenta una figura, un essere misterioso. Ed egli comincia a duellare, a combattere con questo essere misterioso. Le interpretazioni sono tantissime. Anche recentemente un filosofo della normale ha scritto un bel testo, devo dire, riguardo a questa, si chiama Roberto Esposito, il volto dell'avversario, con la maiuscola però. E voi sapete che nella lotta, alla fine, Giacobbe sembra quasi prevaricare con la sua potenza, ma quando sorge il sole c'è questa svolta. Lui è stato colpito all'anca, al nervo sciatico, per questo gli ebrei non mangiano il nervo sciatico. È stato colpito lì e zoppica, ma soprattutto non si chiama più Giacobbe. Quell'essere misterioso gli ha cambiato il nome, non gli ha detto il suo nome, ma gli ha cambiato il suo, è Dio evidentemente, e cioè si chiamerà Israele. Diventa l'eroe eponimo, il fondatore di questa genealogia. E questo soggetto è stato dipinto, ridipinto in tante, Rembrandt, Delacroix, Chagall e così via. Quello che io voglio ricordare, abbiamo ricordato cosa ha fatto Tintoretto, forse con un'allusione. Quello che voglio ricordare io invece è un dipinto che mi ha conquistato, ma poi ho visto che ha conquistato anche tanti perché è stato studiato molto anche da... Mentre ero in visita una volta, anni fa, alla National Gallery of Scotland di Edimburgo, e lì c'è questo quadretto non particolare di Gauguin che è intitolato, badate bene per la tesi che devo dimostrare, l'attualizzazione, è intitolato La visione dopo il sermone. La visione dopo il sermone. E la scena è stato dipinto nel 1888. C'è un melo, c'è una vacca persino, davanti ci sono le donne bretoni con le loro cuffie bianche e gialle, c'è una piazza color rosso sangue e in quella piazza si scontra Giacobbe e l'angelo, un'interpretazione dell'essere misterioso, quella più popolare. Si scontrano e le donne sono lì a vedere. Perché il titolo dopo il sermone? Perché proprio lui l'ha dipinto scegliendo la liturgia e nella liturgia c'era in occasione di una festa, quel brano che veniva letto. Le donne ascoltano il commento che avrà fatto il loro parroco pastore, escono e vedono che la Bibbia si realizza lì. Dove c'è il melo, dove c'è la vacca, dove c'è la piazza loro.
ancora noi lottiamo col mistero, nella piazza, nella vita. Pensate, il dolore, il male e la lotta con Dio. Giobbe insegna. Basta, fermiamoci qui perché gli esempi potrebbero essere. Modello che attualizza. Secondo modello è il modello questo che dimostrerò poi con un esempio molto fuori tema. È il modello degenerativo. La Bibbia deformata. La Bibbia che viene sottoposta a deviazione. Beh, già la lettura allegorica, termine allegorico, allonagoreo, in parlare d'altro, vuol dire la parola allegorica. Ed ecco, allora forse c'è anche qui questo modello generativo che è sempre nella linea polemica, già un po' quello prima lo era. Pensiamo, non so, qui nella crocifissione, l'uomo abbigliato da turco, musulmano. C'è la polemica, sapete, in quel tempo c'era la questione che il regno bizantino crollava sotto l'irruzione del mondo musulmano. C'è anche un'altra figura orientale che forse è interpretata come Pilato. Ma soprattutto questi personaggi, questo uomo, sembrano sfidare il crocifisso. Sono in una posizione di... E vedete, qui si vuole evidentemente creare un elemento polemico. Si prende la Bibbia, la crocifissione per rappresentare, come è stato fatto tante volte, applicando al mondo giudaico la crocifissione, e quindi la questione famosa dell'ebreo errante e così via, tutte queste... Ma anche è interessante le due donne ai piedi della croce. L'una piange ed è la Chiesa, l'altra è velata perché rigetta in pratica quello che è il messaggio del crocifisso. E chi è? È la sinagoga, è il giudaismo. Vedete come la narrazione, il testo, che è un testo, probabilmente l'allusione anche alla lettera ai Galati di Paolo, viene trasformata, viene un po' ritorta per andare a dimostrare la propria tesi, la tesi che era quella di quel tempo. E io voglio però, ho detto, portarvi un esempio completamente fuori tema, quasi, ricordandovi nel modello degenerativo, uno dei modelli degenerativi più comuni è, qui anche a Venezia ci sono molte rappresentazioni di Giobbe. Giobbe è rappresentato quasi sempre, mentre è sul famoso, su quel letame, su quei rifiuti, magari con la moglie che lo colpisce, che ironizza, Cranach gli fa versare sopra dell'acqua persino. E Giobbe che è rappresentato, ma Giobbe non è quello, il libro di Giobbe. Quell'elemento lì della punizione, Giobbe misero, c'è all'inizio e c'è alla fine, ed è un racconto antico, una parabola antica che l'autore prende come cornice, ma al centro c'è tutt'altro, c'è l'urlo di Giobbe che non è paziente, anzi urla ininterrottamente, grida al Dio generale trionfatore che mi sfonda il cranio, al Dio arciere sadico, al Dio che è un leopardo che affila gli occhi su di me per divorarmi, più forte di così. Ed è tutt'altro quindi il messaggio, difatti sarebbe bello approfondire il messaggio, però e qui si è scelta solo quella via lì, quella strada lì che era quella della pazienza. Già nel Nuovo Testamento, la lettera di Giacomo, il capitolo 5, dice questo, che noi dobbiamo imitare la pazienza di Giobbe, la pazienza di Giobbe, in modo lui che è colui che urla per eccellenza, che protesta con Dio, che vuole che Dio scenda a giustificarsi. Ebbene, l'esempio che voglio portarvi io, soltanto riassumendolo brevemente, è invece il testo di uno dei padri della psicanalisi,
Gustav Jung, che nel 1952 scrive Risposta a Giobbe, Antwort auf Job, risposta a Giobbe. E lui che cosa sostiene? Adesso ve lo dico semplificando, il testo è molto più complesso e anche un po' arduo da leggere. E lui dice questo, c'è Dio che è onnipotente, Dio decide ciò che è bene e ciò che è male, come Egli vuole. E gli uomini e le donne che cosa devono fare? Chinarsi. Se non vogliono, se si ergono, verranno distrutti dal giudizio, annientati dallo sdegno di Dio. A un certo momento però c'è una persona, un uomo soltanto, che si leva e puntando l'indice contro Dio dice: ma perché quello che tu dici è il bene, è il vero, è il giusto e non altro? E noi dobbiamo rispettare solo quello che tu hai deciso. Puntando l'indice. Chi è questo? Secondo Jung è Giobbe. Dio si impressiona vedendo questa figura così coraggiosa, ma anche blasfema ai suoi occhi. Però si incuriosisce. Vorrebbe capire le ragioni di questa sua scelta coraggiosa. E che cosa fa? Manda suo figlio come uomo, il quale Cristo scende e va da Giobbe, mentre tutti gli altri si chinano, prostrano, lui va da Giobbe e sente le ragioni di Giobbe. E Cristo si convince che ha ragione Giobbe e non il padre suo. E allora a questo punto, tutte le volte in cui Dio, e questo invece è teologico, scatena la sua ira, non si leva solo quel povero uomo che è Giobbe, si leva anche il figlio che gli dice: no, tu ci fermi, Paolo, dall'ira ventura, che è l'ira che deve venire. Si ferma e il padre di fronte al figlio deve cedere. Come vedete, cosa c'entra Giobbe, il libro di Giobbe? No, se non marginalmente. È un aspetto degenerativo, però capite anche la potenza che il testo biblico ha anche quando viene riletto in tutt'altra maniera. E concludo ora col terzo e ultimo modello che voglio rappresentare, ed è il modello trasfigurativo. E questo modello trasfigurativo evidentemente lo si può rappresentare in maniera infinita. Io sono fermamente convinto, per ritornare al discorso a cui sono partito, che tante volte hanno parlato meglio di Dio gli artisti. Hanno descritto meglio, commentato meglio la Bibbia loro, i Vangeli loro, di tanti teologi e soprattutto predicatori, noiosi magari. In questo caso è veramente significativo la potenza dell'arte. Io qui vorrei fare, sarebbe la mia passione, una delle mie passioni, confesso proprio in maniera anche vedendo la vostra attenzione, la vostra partecipazione, e anche un po' autobiografico, vorrei parlarvi della musica, per esempio. La musica riesce, ma lasciamo stare Bach, che con la passione secondo Matteo, Bach comunque sempre, Bach è al di sopra, ma pensiamo a Mozart per esempio, che non era gran credente, anzi, che non era poi uno stinco di santo, che scrive per esempio, che compone la musica per i Vespri solenni di un confessore, K339, e c'è un salmo lì, il Salmo 116 della liturgia. Sono 17 parole soltanto. È un salmo, uno dei meno significativi, ma importanti per la fede del popolo di Dio. In latino suona così, perché lui lo usa il latino: Laudate Dominum omnes gentes et collaudate eum omnes populi, quoniam confirmata est super nos misericordia eius et veritas Domini manet in aeternum. Quindi lodate il Signore perché
Perché permane veritas et misericordia, che nell'originale ebraico sono le due virtù del legame nostro con Dio. Per cui queste due parole, quando le diceva l'ebreo in questa giaculatoria, erano il segno del mio legame con Dio, che è appunto fedeltà e amore. Veritas et misericordia non è una traduzione felice, latina. Ebbene, Mozart non sa nulla di tutto questo. E che cosa fa? Crea un gioiello ultraterreno di bellezza, che comincia con un soprano solo, che fa dopo 10 battute dell'orchestra, un soprano solo che canta il laudate, una voce sola, che sale verso l'alto, perché la lode deve salire a Dio. Ma poi dopo, quando arriva al Veritas et Misericordia, il nostro legame cade nell'assemblea e tutta l'assemblea si mette a cantare il Gloria Patri. Cioè lui ha interpretato il senso profondo che è da cercare in questo verso, in questo salmo che non dice granché, è da cercare tutto nell'interno di due parole e soprattutto nel contrasto tra la lode e invece la adesione totale della comunità a Dio. Ecco, in questa luce noi vediamo la trasfigurazione che ha fatto Tintoretto. Cristo in croce, in realtà lui segue probabilmente la rilettura giovannea del quarto Vangelo. Vedete che c'è questa grande aureola sopra, la luce, è quasi su un trono Cristo. Tutto il mondo attorno si muove, si agita, lui è sopra, grandioso. Il trono è la sua croce, lui è il sovrano per eccellenza. Questo è il Vangelo di Giovanni. Convergono a lui tutti, anche negando i vari personaggi. E la frase di Gesù: quando io sarò innalzato da terra, tutti attrarrò a me. Ecco questa attrazione che verso il Cristo avviene da tutta la comunità. Ecco, lui ha rappresentato in maniera trasfigurante il tema della morte di Cristo, la crocifissione secondo Giovanni, che è anche già la sua glorificazione. Non è solo il diventare più fratello nostro nella brutta morte della crocifissione, ma è anche il figlio di Dio che già dà senso a tutto questo mondo scordinato. Ecco, io ho finito e voglio proprio sulla scia di questo modello trasfigurativo portarvi un esempio del come l'arte riesce ad essere straordinaria, anche sul minimo. Ho pensato di scegliere solo un simbolo, un segno, un dito, il dito l'indice. E attorno al dito gli artisti riescono a dire tutto quello che i teologi devono dire scrivendo pagine o che devo dire io parlando con voi con tante parole. 3 esempi vi faccio, sempre col dito. Matthias Grünewald, siamo Colmar in Alsazia, siamo attorno al 1523-25. Cristo che sta morendo, la crocifissione sempre, tormentato su un legno che è un tronco tutto storto e lui veramente si vede anche con le mani che ormai sono lacerate nel dolore di questa fine di morte terribile per asfissia. Il Battista, cosa c'entra il Battista? È già morto, eppure lui rappresenta il Battista accanto. E il Battista punta verso il Cristo un indice enorme rispetto al corpo. Perché? Proprio per le parole del Battista. Bisogna che lui cresca e che io diminuisca. È lui che voi dovete adorare, non me. Io sono solo la voce che grida nel deserto. Il dito. Col dito tutto è rappresentata la funzione del precursore, del Messia.
precursore del Messia. Secondo dito, tutti questo lo conoscete voi, l'avrete visto lassù, io ho la fortuna di poterlo vedere più spesso, cioè Michelangelo, la creazione. Vi ricordate l'incrocio delle due dita? Il dito, la mano sonnolenta ancora di colui che non è ancora arrivato alla pienezza della vita, Adamo, e dall'altra parte l'indice creatore che Michelangelo fa per rappresentare che cos'è la potenza creatrice di Dio. Terzo esempio, questo forse non lo prevedete, forse. Andiamo nella chiesa di San Luigi dei Francesi a Roma, Caravaggio, 1610. La famosa cappella Contarelli, la cappella di Matteo, San Matteo. Vi ricordate tutti la vocazione di Matteo, vero? Di Caravaggio? Cristo che entra da una porta con una luce radente di una finestra. Matteo che è seduto al banco delle dogane coi soldi, con colleghi, è lì, con gli occhi spalancati per questo personaggio che arriva. E voi provate, se andrete ancora, avete occasione di passare da Roma, a vedere l'indice che punta Cristo su di lui. Lui dice, sono forse io. Punta l'indice, e quell'indice qual è? È la citazione dell'indice di Michelangelo. La citazione pura e semplice, per dimostrare che l'indice di Dio non è del Cristo, non è solo la creazione, ma anche la redenzione. E allora vedete che gli artisti, è stato un po', sia pure divagando, io ho voluto dimostrare sulla base anche di questo pittore come, sia pure indirettamente, che ha lasciato, è stato detto, un'inquietudine esistenziale. Ecco, vorrei dirvi che noi davanti ai quadri, davanti alle opere d'arte, davanti alla tensione, perché effettivamente Tintoretto è un autore tormentato anche nella rappresentazione, basta vedere la crocifissione, la sua atmosfera è sempre carica di pathos, quella che crea, lui che ha rappresentato infinite scene bibliche, ma soprattutto in queste che sono quelle più. Ebbene, l'invito è qui l'educazione che bisogna fare. Non si può andare, guardare e vedere, sentire magari una spiegazione senza fermarsi e lasciarsi conquistare. È una parola quella che ci viene rivolta. Non si può uscire indenni, io dico, quando adesso c'è anche ancora adesso a Roma, per esempio, Palazzo Barberini, la mostra su Caravaggio, ho citato prima Caravaggio. Se tu vai a vedere un Caravaggio non puoi uscire indenne, ed è triste vedere queste scuole che vanno con i professori che dicono qualche cosa così, giustamente, anche correttamente, ma dai. E questi ragazzi che però insomma sono lì, aspettano solo l'ora per uscire, eccetera. E tante volte anche i visitatori che sono lì, passano davanti, pensate tutti quelli che entrano, quella valanga di gente che entra ogni giorno in quello spazio così limitato che è la Sistina, di fronte a queste opere così sconcertanti e provocatorie. Ecco, lasciarsi ferire dall'arte, meditare, rimanere anche in silenzio davanti all'arte. E allora vorrei che le parole di una poetessa tedesca ma morta a Stoccolma nel 1970, di matrice ebraica, Nelly Sachs, Nobel 1966, la quale dovette fuggire perché perseguitata per fuggire a Hitler. E per fortuna trovò una scrittrice famosa svedese, Selma Lagerlöf, che la accolse, la protesse e rimase fino alla morte, la quale scrive una ballata dei profeti e dice questo. Io vi cito soltanto un ritornello che c'è in questa ballata, che è da applicare anche non solo ai profeti, ma anche agli artisti che sono profeti. Se i profeti rompessero per le porte della notte
incidendo ferite nei campi dell'abitudine. Notate, eh? Gli artisti feriscono, incidendo ferite. Se i profeti irrompessero per le porte della notte, cercando un orecchio, io direi un occhio, come patria, per essere ascoltati e visti. Occhio degli uomini, ostruito di ortiche, occhio ostruito di tante immagini inutili. Sapresti tu ascoltare e vedere? Grazie. C'è qualche momento forse se lei volesse rispondere a qualche domanda. Non molto, perché Sua Eminenza deve prendere il treno per Roma, ma se c'è qualche domanda sintetica, credo che Sua Eminenza avrà ancora la pazienza di rispondere. C'è qualcuno? Le domande sarebbero da rivolta ai veri esegeti di Tintoretto, quelli che ascolterete nei prossimi giorni, domani, soprattutto il programma così fitto di venerdì Qualcuno? mattino. È così intensa stata questa sua esposizione, così piena, credo che molti vorranno anche rifletterci. Grazie del vostro ascolto, anche dell'amicizia. Grazie. Noi le abbiamo registrato. Dovrebbe spiegare Per la visita. dovrebbe spiegare che prima andate dentro voi del convegno. Allora, prima della partenza, portiamo il Cardinale Ravasi nella sala dell'albergo con i relatori, se credono di seguire. Grazie. E poi gli altri, incolonnandosi pazientemente in fondo alla sala. Grazie a tutti voi della vostra presenza.